Adesso voglio cantare per voi quella che secondo me è una delle migliori canzoni del nuovo album da molti sottovalutato, da altri, iper apprezzato, un grande album, un capolavoro, cos'è? Secondo me è un quasi capolavoro, forse capolavoro, forse super capolavoro. L'album si intitola Western Stars, ma una delle migliori canzoni dell'album, sono tutte molto belle però vanno riascoltate più e più volte per essere, diciamo, introiettate nella vostra anima e senza dubbio Moonlight Motel. Lasciamo passare intanto sopra il mio palazzo, non è un motel, l'aereo e poi ci immergeremo in questa interpretazione, diciamo, falottica, stravagante. As a place, on a blank stretch of road, where nobody travels, nobody goes, As messaggi, days or three hours, and the afternoons, probably hundredly sublime, e non è un po' di più, non è un po' di più, non è un po' di più, and the signs say, say children, be careful how you play. You're a lipstick dalla stessa and you whisper secret, creo, I promise and I will. Sì, sì, sì. Veramente un'interpretazione schifosa, ma ci sta, la mettiamo così nel canale, intanto il boss continua e io continuerò sempre, continuerò sempre!